Un gesto di amore e di rispetto per il Borsacchio, la riserva naturale che si estende lungo la costa di Roseto degli Abruzzi, dove nidificano le tartarughe marine e dove si possono ammirare diverse specie di flore e fauna, come il raro Fratino. Stamane un gruppo di volontari ha piantato due mimose lungo la pista ciclopedonale, che attraversa la riserve e ha ripristinato i paletti e i cartelli informativi sulla spiaggia, distrutti dai vandali per la quinta volta in meno di un mese. Per l'ennesima volta sono stati distrutti, purtroppo in maniera irrimediabile, cartelli e le delimitazioni. Oggi pale, pali in spalla, torneremo a sistemare per l'ennesima volta. La cosa bella è sempre la grande partecipazione delle persone. Sì, oggi vogliamo anche ringraziare l'associazione Il Guscio, che è venuta, ha pensato una frase in ricordo di queste donne che non ci sono più, per lasciare un ricordo, ma il messaggio bello è che chiunque di voi passerà sul tratto ciclopedonale per far vivere e crescere queste piante, potrà donare un po' della sua acqua, come ricordato sulle targhe ricordo. La riserva è condivisione, convivenza e amore, non è né odio né conflitto, e la riserva è un posto dove poter trovare quell'equilibrio fra l'uomo e natura. L'impegno e la collaborazione delle associazioni, dei volontari, sono fondamentali per preservare e valorizzare il patrimonio naturale e culturale del Borsacchio, promuovendo un ambiente sano e accogliente per tutti i cittadini e i visitatori. Una delle due mimose è stata anche dedicata a Erminia De Patre, recentemente scomparsa, che si era distinta per il suo impegno e la gentilezza durante un'esperienza con il nido di tartarughe, supportando i volontari con il suo sorriso e la sua sensibilità. Oggi pianteremo delle mimose proprio per ricordare tutte quelle donne che non ce l'hanno fatta, in special modo una persona che era del nostro paese e che forse si era stancata anche di lottare probabilmente, e vogliamo ricordarla con un segno simbolico, ponendo questa targa in suo ricordo, e delle mimose che ricordino tutte le donne.